Il gatto Epifanio e la Befana. Il gatto Epifanio è nero, con due occhi grandi, tondi e belli. Il suo pelo è come la soffice lana. Lui è il gatto della signora Befana. A gennaio dall'impegno è molto preso, a verificare se le calze e i bimbi hanno appeso. Se ne sta dietro i portoni, per sapere se ci sono bimbi monelli o buoni. Epifanio è un gran lavoratore. Con la Befana a preparare regali sta per ore ed ore. Lavora lesto con baffetti sorridenti. Lui sa che farà tanti bimbi contenti. Triste, con il cuore a brandelli, impacchetta carbone per quei limonelli. Alla Befana è molto affezionato. Lei lo conosce da quando è nato. Con fare affettuoso la Befana lo richiama al riposo. Epifanio, su da bravo, vieni un po' a riposare, che stanotte dobbiamo consegnare. E lì seduto accanto al fuoco si riposa per un poco. È mezzanotte. La Befana con dolcezza lo risveglia con una carezza. Epifanio, non è più tempo di dormire, bisogna prepararsi e partire. Col cappotto ed il berretto sale svelto su per il tetto. La notte è così buia, ma per fortuna che a far chiarore ci sono le stelle e la luna. Epifanio con coraggio si prepara per il viaggio. La sacca dei doni è grossa e pesante, ma con la Befana si mette comodo sulla scopa volante. Nel cielo la scopa sfreccia, veloce e come un furetto. La Befana gli dice: «Tieniti stretto!» Ad un certo punto una luce vede passare. E col naso all'insù Epifanio si mette a pensare. Alla Befana poi chiede esitante: «Cos'è quella luce lampeggiante?» Ella risponde: «Una stella cadente o un disco volante?» «Adesso tieniti forte, dobbiamo atterrare, ma silenzio dobbiamo fare. Non facciamoci sentire, non facciamoci vedere. Nei lettini dormono tranquilli i bambini. Riempiamo le calze di carbone e regalini». Quando il lavoro è terminato, Epifanio è senza fiato. È ora di tornare a casa, ma non sa che ad aspettarlo vi è una sorpresa. La luna lo saluta, sta sorgendo un'altra luce, mentre a casa la scopa li conduce. Epifanio ammira, guarda che belli! Case, chiese, monumenti e castelli, gli indica la Befana. Mentre lui, stanco ma felice, si gode il panorama. A casa, ed ecco la sorpresa, una calza per Epifanio al cammino sta appesa. Un grande sorriso gli illumina il viso, lui sa che essere buono è già un gran bel dono. Il gatto Epifanio e la Befana vi salutano, arrivederci al prossimo anno!